Coppia di comici davvero ben assortita, ecco a voi Roberto Valentino e Gigi Rock. Bene, allora adesso cominciamo, io presenterei un'opide, dopo una turnezza e un fare, signore e signori, qui con noi, il grande Gigi Rock, accogliamo un grande applauso, forza su, eccola. Ciao raga, tutto rego? Dovete dire yeah, se no non serve una mazza, non... Ciao raga, tutto rego? Do you feel good? Do you feel alright? E non ne so più, basta. Allora, chi ci fa sentire? Allora io vorrei iniziare con un mio cavallo di battaglia, una vecchia canzone De Poo dal titolo Tanta Voglia di Lei. Beh, una cover. Tanta Voglia di Lei, De Poo, una delle prime che hanno fatto. Una cover. No, è proprio il lato A del 45 giri, Tanta Voglia di Lei, De Poo. Ma chi me l'ha mandato? Un grosso successo. Lo fa in playback quindi? Ma ormai mi son cambiato, perdiamo solo tempo, non va bene così? Tanta Voglia di Lei, De Poo. Vabbè, allora, quindi live, Tanta Voglia di Lei, live, eh? Tanta Voglia di Lei, De Poo. È in italiano, signor Costranza. Dico, live, voce e chitarra. Ah sì, voce e chitarra, l'ho sempre fatta a voce e chitarra. Unplugged. Preferisco voce e chitarra, quando cambio sbaglio sempre, già io ho un po' di problemi per... Detti, come io piego questa... Unplugged. Tanta Voglia di Lei, De Poo. Non sono stato neanche tanto bene, signor Costanzo, non è che adesso non voglio farla così, però preferisco voce e chitarra, mi viene meglio. Tanta Voglia di Lei, De Poo. Un evergreen? Minchia, se lo sapevo facevo un pezzo d'Albano e non c'era tutto sto casino. Ecco... Bello, tutto colorato, pare che gli ha vomitato con il Disney. Bene, sigla e sipario, buonanotte, grazie. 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 Grazie.